Good evening, ladies and gentlemen. It's a great pleasure and a great honor to be here today, the 24th of March, 1990, for the 100th anniversary of the birthday of Beniamino Gigli. We are in Recanati, the birthplace of Beniamino Gigli, and with us we have the 10 tenors that will represent 10 countries of the world. I think one of the most important things that we have to remember is that no voice which we may hear today will ever be again the voice of Beniamino Gigli, but that which has influenced, I think, each and every one of these tenors is the heritage and the legacy of this exceptional, beautiful human being who, in his own words, begins his autobiography, "I was born with a voice and nothing else." Let's meet the 10 tenors that will represent 10 countries in homage of Beniamino Gigli on this auspicious occasion. Burl Rosenberg, representing the United States of America. How are you? Okay, I'm fine. Nice to be here. Would you tell me, please, what Gigli means to you? Gigli, for me, means everything in opera, in La Lirica, as they say in Italian. He is the first voice that I've ever heard. When I began studying, my teacher told me that I sounded a lot like him and that I should listen to him. And I said, "Who is this man?" And he said, "Don't ask questions, just buy a record." And I did. And through his voice, and I would have to say his anima, his soul, I fell in love with opera. Thank you.
Ira grabnici, sei dovta i nostri.
lasciati sulle sopra ritra tranne i urni e domat un vignalo vil un miedine passati la svet piccionici sulle urni fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me.
Bonjour, Christian Papis de la France. Che cosa vuol dire la voce per te? La voce per me è una cosa che rappresenta d'abord l'amore, sì, il piacere, perché non posso cantare senza piacere. Certo. E l'amore e il piacere è due cose molto altri con che non posso pensare adesso. Come on.
me besas todavía. Siento que me besas como ayer y que en la dulzura de tus besos deja en mi ser aroma suave y de placer. Nuestros labios no necan de volver a juntarse en éxtasis de amor. Que me besas todavía, siento que me besas como ayer y que en la dulzura de tus besos deja en mi ser aroma suave y de placer. Nuestros labios no dejan de volver a juntarse en éxtasis de amor. Y piensa que nunca devolver mi corazón junto a tu pecho palpitar de amor. Colpito qui m'avete, ovvio geloso cielo, il più puro palpitar dell'anima. Or vedrete, fanciulla, qual poema è la parola amor, qui causa di scherno. D'amore pregar
hai tu la chiesa la solia e un prete nelle nicchie dei santi e della vergine a tumulo votoni e al suo orecchio un tremulo vegliardo in vano chiedeva pane e in van stendia la mano varca i degli ovitturi lusso un ombi calunniava bestemmiando il suolo che l'erario appena sazia e contro a Dio scagliava e contro gli uomini le lacrime dei figli in cotanta miseria la patrizia prole che fa sull'occhio vostro esprime umanamente qui un guardo di pietà ond' io guardato a voi siccome a un angelo e dissi ecco la bellezza della vita ma poi alle vostre parole un novello dolore m'ha colto in pieno petto o giovinetta bella d'un poeta non è disprezzato il detto udite non conoscete amare amor di lavoro dallo scarnire battita e la Maurizio Saltarin che rappresenta l'Italia è una serata molto molto importante per tutti noi. Mi vuoi dire perché è importante per te? Ma per me è importante perché, a dire il vero, la prima volta che sentì un cantante lirico fu veramente Beniamino Gigli. Probabilmente mia madre, quando ero piccolino così, metteva su sti dischi e già questa voce così dolce, così pastosa, che mi ha sempre, come si dice... Mi ha sempre preso, no? E poi pianino pianino mi sono avvicinato alla lirica. Per cui quello che io capisco è che Gigli fa parte di quello che è la tua tradizione. Sì, certamente. Certamente, la mia tradizione musicale, lirica specialmente, senza Gigli sarebbe praticamente orfana, veramente. Love!
Constantin Nica. Piacere, grazie. Piacere mio. Rumenia, Romania. Sta per aver la libertà e io sono qui. Purtroppo sono già fuori da 9 anni in Svizzera. Non sto in Romania da 9 anni, ma ho l'onore di rappresentare il paese che finalmente è un po' caso, ma mi fa felice. Finalmente libero. Sì, il paese sarà libero. Io lo sento, voglio anche ritornare. E adesso che tu rappresenti la Romania e tu canti per il tuo paese, in questo paese di Recanati per il centenario di Beniamino Gigli, che cosa senti? Onore, piacere, amore. Italia per me è sempre musica, amore, è tutto il meglio che si può dare come artista. E cantare qui, e specialmente per Gigli, che io considero padre dei tenori, che da lui impareremo sempre, per me sarà forse uno dei più importanti momenti della mia vita, della mia carriera.
ciaiubița ei, tu nu vrei, tu nu vrei, ciaiubița ei. Ba eu, ba eu, ba eu vreau, ce-am iubița iau. Ba eu, ba eu, ba eu vreau, ce-am iubița iau. Pagă, Doamne, luna-ncea, se la lasci riscaldare.
le dirò con due parole. Chi sono? Chi sono? Che faccio come vivo? Chi sono? Chi sono? Sono un poeta. Che cosa faccio? Scrivo. E come vivo? Vivo. In povertà mia lieta, scialo da grotta. Per chi me e per castelli in aria, l'anima mia l'aria, toglior dal mio quartiere. Van tutti gioielli, due madri gli occhi belli. V'entrar con voi pur ora, ed i miei sogni usar. Noi parliamo con un ospite molto speciale che si chiama? Domenico Tagliafilo. Domenico Tagliafilo. E Domenico ha 13 anni e a 13 anni si dice che ha già la voce del tenore cresciuto. A 13 anni Gigli cantava in chiesa e Gigli cantava nella campana del Duomo. E tu canterai stasera che cosa? Canterò due pezzi d'opera. La donna immobile di quella pira. La donna immobile di che opera, È del Rigoletto. Del Rigoletto. E di quella pira? Del Trovatore. Del Trovatore. Dimmi che cosa vuol dire per te debuttare la prima volta nel centenario di Beniamino Gigli. Per me questa stasera sarà una forte emozione e poi sono onorato debuttare per Gigli perché so che è stato un grandissimo tenore.
L'hai mai sentito? Sì, io anche prima di fare questo concerto l'ho sentito. Infatti c'ho pure una sua foto a casa. Santa poesia.